Dajiahao e bentornati! Come avete potuto leggere dal titolo, oggi voglio parlarvi dei fiori, perché in Cina ci sono dei fiori che vengono utilizzati per uno scopo, ma in Italia hanno tutt'altro significato ed è interessante appunto fare questo tipo di paragone, anche perché ragazzi è importante scegliere i fiori giusti per l'occasione, quindi non dovete sbagliare e non fare gaffe. Prima di tutto voglio parlarvi del significato dei colori dei fiori. Nella nostra cultura il bianco rappresenta l'innocenza e la purezza, ma è l'opposto nella cultura cinese, infatti il bianco rappresenta la morte e i fantasmi del popolo cinese. Il rosso e il rosa rappresentano la vita e la celebrazione. Da noi invece, ecco, una bella rosa rossa rappresenta la passione, l'amore, l'ardore. Ma adesso vi parlerò dei diversi fiori e del loro significato, quindi prendete nota, mi raccomando. Il fiore di loto è uno dei fiori più significativi nella cultura cinese, poiché il fiore si solleva dal fango e fiorisce in una bellezza squisita. Simboleggia la perfezione e la purezza del cuore e della mente. Il fiore di loto è raffigurato nell'arte e nella poesia e nell'architettura cinese. Una leggenda narra che a Pechino fiorisca l'8 aprile del calendario lunare, ovvero proprio il giorno di nascita di Buddha. I crisantemi sono fiori piuttosto comuni, simbolo dell'autunno. In Cina hanno un significato positivo. I crisantemi bianchi rappresentano la nobiltà e l'eleganza. Si pensa anche che attirino la fortuna in casa e rappresentino una vita agiata. In cinese crisantemo si dice jiu hua ed è simile alla parola zhu oppure jiu, che significa molto tempo. Pertanto, parafrasando, quindi una lunga vita. La peonia è il fiore non ufficiale nazionale cinese, nota anche come la regina dei fiori. Le peonie rosse sono le più apprezzate e ambite, mentre le peonie bianche simboleggiano le ragazze giovani e belle. L'orchidea simboleggia la ricerca accademica e rappresenta la nobiltà, l'integrità, amore e amicizia. Le orchidee sono associate all'antico filosofo cinese Confucio, che ha paragonato l'orchidea ad un uomo d'onore. Possono essere visti in cerimonie religiose e matrimoni, infatti è il simbolo di una coppia sposata. Oppure non sarà difficile vederle come decorazioni nelle case e collocate in un vaso simboleggiano l'unità. L'iris. Pare che questo fiore appeso alle porte respinga gli spiriti maligni, simboleggia la primavera e pare che mangiarlo prolunghi la vita. Magnolia. Una volta le magnolie erano così preziose che solo gli imperatori cinesi fu permesso di possederle. È un fiore usato anche nella medicina cinese. Oggi le magnolie rappresentano la bellezza. L'ibisco è un fiore cinese popolare che simboleggia fama, ricchezza, gloria e splendore. I gigli dovrebbero portare un figlio in famiglia, di conseguenza vengono donati alle donne il giorno del loro matrimonio o del loro compleanno. La parola cinese giglio suona un po' come Bai He, che è parte del proverbio Bai Nian Hao He, che significa unione felice per 100 anni. Il fiore è considerato un bel regalo per tutte le occasioni e si dice che aiuti le persone a dimenticare i loro problemi. Bene, però non è finita qui perché adesso vi parlo di alcuni fiori che vengono accostati ad una determinata stagione. Per esempio, se noi pensiamo alla primavera, come fiore ci viene in mente la margherita oppure i fiori di pesco. Oppure se pensiamo all'estate, sicuramente uno dei fiori che ci verrà in mente immediatamente è il girasole. Bene, vediamo in Cina invece come sono rappresentate le varie stagioni. L'inverno è rappresentato dai fiori di prugna, la primavera dall'orchidea, invece l'estate è rappresentato dal fiore del loto, invece l'autunno dal crisantemo. Qui dietro, non so se si vede, ho messo il mio bouquet del matrimonio. Eccolo qui, che sono dei fiori di cotone e l'ho utilizzato la mattina quando mi sono sposata in comune. Mi sono sposata 4 mesi fa a dicembre e chiaramente inverno ed era veramente bellissimo. Che carino, che bei ricordi, è stata proprio una bella festa il matrimonio. Do appuntamento al prossimo video. Zaijian, bye bye!